Danza, odea, tra le fiamme, nella notte al chiaro di luna, lontano dai tabù delle mamme, sbrana le stelle ad una ad una. Danza, odea, bruna selvaggia, piedi nudi pazza sulla sabbia, eccitata dal fuoco in spiaggia come una fiera sfuggita di gabbia. Danza, odea, con le tue cosce, lontano anni luce da ogni sguardo, metti in fuga le mie angosce più felina di un leopardo. Danza, odea, tra la brace, gli ultimi passi nell'ombra perversa, la smania dentro non tace, finché l'alba dal buio non sarà immersa.